musica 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 andò che farfallo andò che penno ma che cazzo ma che cazzo andò che penno ma non stai facendocela andò capando per farfallo e penno ehi ma che vieni a fare oh ahahahahahahah è un cavallo ho visto come ti guardava quella spia e quindi stava pure di tommaso mazzullo un paremio è simbatico ma tu dice e la ragazza E che fai? La difendi? Fai una cittadina del mondo E chi l'ha detto? Che in Italia la crisi ha fatto solo danni? Sto A me, laureato in fisica con il massimo dei voti Dovresti ascoltare la mia storia Vai, scuola In una città in mezzo politico Vai Azzio Azzio In una città in mezzo Iscrivetei Grazie a tutti.